Riesplode la polemica sugli alloggi popolari a Padova dopo le proteste di alcuni inquilini per l'aumento degli affitti. Anche il sindaco Sergio Giordani aveva espresso preoccupazione e perplessità sulla nuova normativa. Ora il presidente dell'Ater rilancia e batte cassa. Ci sono in questi giorni qualche polemica anche da parte del sindaco del comune capoluogo. L'Ater avanza €500.000 di canoni non pagati dal comune di Padova. Se ce li pagasse avremmo più soldi e più risorse per dare un'abitazione dignitosa ai nostri utenti. Quanto alle proteste di inquilini e associazioni, l'Ater afferma di aver già fatto verifiche caso per caso, nonostante con soli 50 dipendenti debba controllare 10.000 alloggi e non ha rilevato anomalie. Abbiamo la certezza che i canoni che verranno applicati siano sostenibili perché abbiamo i redditi e l'ISEE e le condizioni patrimoniali. Non c'è un solo caso, se dovesse esserci futuro lo esamineremo, non c'è un solo caso di varie polemiche o contestazioni che sono state passate sopra la mia scrivania dove abbiamo trovato delle irregolarità. Nei casi più eclatanti si sono fatte ulteriori verifiche ed è emerso che gli inquilini possono pagare gli aumenti grazie alle loro entrate, mentre associazioni e partiti chiedono di rivedere la legge o di ritardarne l'applicazione, l'Ater va avanti. Stiamo parlando di polemiche che nel momento in cui si va a verificare, a tirare un po' di polvere da sopra queste polemiche, poi si vede la realtà e la realtà è che spesso stiamo parlando del nulla. Ribadisco, se dovessi sbagliarmi, le porte dell'Ater sono aperte, aspetto chi voglia dimostrarmi il contrario e sono pronto a risolverlo e a sistemare quanto necessario. Quanto alla Regione, disponibilità ad apportare modifiche alla normativa, che però sarà applicata senza ritardi, con buona pace di chi protesta. Noi stiamo lavorando per dei correttivi alla legge che vadano a tutelare le fasce più deboli, gli anziani pensiamo, però la legge nel suo complesso noi riteniamo sia una legge giusta perché va proprio nella direzione di rispondere all'esigenza abitativa a chi ne ha veramente bisogno.